Eccoci qua, buongiorno, oggi 15 novembre 2021 cominciamo la realizzazione del terzo mini monumento a Diego Armando a Maradona che non lo modellerò come ho fatto con la reggilla per questi due, per Maradona Mort e per il Pibedeoro. La mano di Dios verrà fuori dalla riedificazione del monumento della scultura La mano di Dio che ho fatto nel 1975 che distrusse, come si vede in questo video, un anno prima della campagna covid mondiale perché il mio estito mi mosse a un raffreddore che mi sta esplomendo oggi per cui giro su col naso come un cocainomane, anche se non lo so con tutto rispetto per chi lo ha, perché ognuno nella vita può fare quello che vuole, secondo me per cui, la prima cosa che dovrò fare per ricostruire tutti i pezzi per muovire qui qui se non c'è più niente allora io però vorrei fare una colla se fossi un bravo bambino siccome sono un bravo bambino qui questa è stata credo la prima scultura che ho realizzato all'età di 21 anni qui la mano di Dio allora io adesso la dovrei ricomporre maradona tanto tempo è già passato maradona quanti dribri in mozza affiato maradona quanti coli impertinenti maradona Ti segnavi come Udini, Maradona Era azzurro il tuo destino, anche se Mi spaccavano le gambe, Maradona La domenica allo stadio, Maradona Cori in feste litigate, Maradona Il profumo dell'immenso, Maradona L'arra Spagna è rimeschino, Maradona Ma nel Napoli divino, Maradona Non si scorda il primo amore, Maradona Fate forte ancora il cuore, Maradona Maradona, eri un gioco tra i più grandi Maradona, va più bella tra le stelle Maradona, hai segni viola sulla pelle Maradona, non gli hai mai dato retta Maradona, sei più bello di un bambino Maradona, ci sei ancora più vicino Maradona, quella voglia di arrivare Maradona, nelle nostre differenze Maradona, nelle teste incoronate Maradona, le toccò l'amante del Dio Sono arrivato alla fine del Maradona La mano di Dios La terza ed ultima scultura del trittico dei mini monumenti a Digomando Maradona Come sono arrivato a fare queste tre sculture di Digomando Maradona Quando io non ce l'ho mai pensato neanche di Traverso di fargli un monumento Semplicemente perché dormivo un po' I miei pregiudizi E con questo si conclude il trittico Ha avuto senso farlo o no? Chi può dirlo? Intanto adesso l'ho fatto Finiti questi qui E rimetto in mano una Davida Di cui questi tre mini monumenti Faranno parte nel racconto Di quello che è nella mia testa Alcuni dicono baccata Alcuni dicono normale Alcuni dicono Beh, forse qualcosina so Solo il tempo confermerà Vi saluto Ciao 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 Maradona Maradona Hanno pianto e sorriso Mamma Nel tuo grebo il suo bambino Maradona Continua in giù nel tuo cammino Maradona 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 Grazie a tutti.